Introduce Accedere Credere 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 Noto Nota Noto Nota Noto Nota Noto Nota Curs Corso Curs Corso Curs Corso Curs Corso Manica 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 Scor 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 Punto Scor Punto Scor Punto Forno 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 Examen Esame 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 Sincer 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 Onesto Introduce Accedere Introduce Accedere Credere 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 Manica Scor Punto Scor Punto Affacer Attività commerciale Affacer Attività commerciale Cuptor Forno Cuptor Forno Examen Esame Esame Sincer Onesto Sincer Onesto Pester Attraverso Pester Attraverso Pester Attraverso Pester Attraverso Conversatie Chiacchierare Conversatie Chiacchierare Conversatie Chiacchierare Conversatie Chiacchierare Ghi-chi. Indovina. Ghi-chi. Indovina. Ghi-chi. Indovina. Ghi-chi. Indovina. Ghi-chi. Indovina. Ruh. Dunos. Sopra. Uman. Umano. umano ripetare ripetare curte tribunale adăuga inserisci adăuga inserisci adăuga inserisci adăuga inserisci inspată dietroă inspată dietroă inspată dietroă inspată dietroă pește attraverso pește attraverso conversazie chiacchierare conversație chiacchierare ghici indovina ghici indovina tăsă tăsăr Ripetere Curte Tribunale Curte Tribunale Adăuga Inserisci Adăuga Inserisci In spate Dietro a In spate Dietro a Drago Caro Drago Caro Drago Caro Drago Caro Nebun Pazzo Nebun Pazzo Nebun Pazzo Nebun Pazzo Tranit Male Tranit Male Tranit Male Tranit Male Brusk Improvviso Brusk Improvviso Brusk Improvviso Brusk Improvviso Oficer Uficer Uficiole Ofic senhor Uficiali Ufficiale Impostato Aquilone Singuratic Solitario Libertate Calduro Calore Calduro Calore Calduro Calore Calduro Calore Drago Caro Drago Caro Nebun Pazzo Nebun Pazzo Tranit Male Tranit Male Brusque Improvviso Brusque Improvviso Ufficer Ufficiale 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 Estabilit Impostato Estabilit Impostato Lo Musque Surprise singuratico, solitario, libertate, la libertà, calduro, calore, calore, arunca, gettare, arunca, gettare, arunca, gettare, arunca, gettare, truc, trucco, truc, truc, trucco, flutture, farfalla, fluture, farfalla, fluture, farfalla, fluture, farfalla, toaggio, conchiglia, toaggio, conchiglia, toaggio, conchiglia, toaggio, conchiglia, vaso, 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 turn, torre, torn, torre, torn, torre, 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 crescere crescere con tanti con tanti battaglia battaglia arunca gettare trucco fluture farfalla toajo conchiglia vaso vaso crescere crescere con tanti con tanti lutto battaglia lutto battaglia taviuane aereo taviuane aereo aereo armo pistola armo pistola armo pistola armo pistola condanna condanna frase condanna frase proposizie condanna frase condanna frase vindica cura vindica cura vindica cura vindica cura chet accep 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 cieco umed bagnato umed bagnato umed bagnato umed bagnato tour giro tour giro tour giro tour giro talarma allarme talarma allarme talarma allarme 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 ponte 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 aereo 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 condanna frase condanna frase cura cura accept accept accettare accept accettare orb cieco orb cieco umed bagnato umed bagnato tur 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 giro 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 talarma allarme talarma allarme pod ponte ponte argint argento argint argento argint argento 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 argint argento argint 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 arg rocce stunco rocce grescialo sbaglio grescialo sbaglio grescialo sbaglio grescialo sbaglio rosboi guerra rosboi guerra rosboi guerra rosboi guerra drept dritto drept dritto drept dritto drept dritto prost stupido prost prost stupido prost stupido prost stupido Pratico, pratica, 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 pratica. Dezvolta, sviluppare, în viață, vivo, în viață, vivo, în viață, vivo. În viață, vivo, argint, argento, argint, argento, jurnal, diario, jurnal, diario, stânco, roce, stânco, roce, greșeală. Sbaglio, greșeală, sbaglio, rozboi, guerra, rozboi, guerra, drept, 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 dritto. Prost, stupido, prost, stupido. Practică, pratica, practică, pratica. Dezvolta, sviluppare, dezvolta, sviluppare, în viață, vivo. În viață, vivo, urmă, seguire, urmă, seguire. Urmă, seguire, d-ac-o-nt, essere d'accordo. D-ac-o-nt, essere d'accordo. D-ac-o-nt, essere d'accordo. D-ac-o-nt, essere d'accordo. CALLOTORIIE VIAGGIO CALLOTORIIE VIAGGIO CALLOTORIIE VIAGGIO TOARCERE RITORNO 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 dubla doppio dubla doppio dubla doppio dubla doppio guard recinto guard recinto guard recinto guard recinto desen animat cartone animato desen animat cartone animato desen animat cartone animato desen animat cartone animato mare grande mare grande, mare, grande, mare, grande luna, lana, luna, luna, lana, luna, lana rotolo seguire seguire essere d'accordo viaggio ritorno ritorno dubla doppio doppio guard recinto guard recinto desen animat cartone animato desen animat cartone animato mare grande mare grande luna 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 rotolo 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 rilassare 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 o stomaco destule abbastanza destule abbastanza déjà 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 solbatic selvaggio solbatic selvaggio solbatic selvaggio solbatic selvaggio lumunare candela lumunare candela lumunare candela lumunare candela elementare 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 puorto obiettivo puorto obiettivo puorto obiettivo puorto mente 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 rilassare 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 fie o fie o stomac stomaco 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 destule abbastanza destule abbastanza déjà già déjà già solbatic selvaggio solbatic selvaggio lumunare candela lumunare candela elementare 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 puorto obiettivo puorto obiettivo minte mente minte mente masore pisello masore pisello masore pisello masore a voce alta a voce alta clinico clinica clinico clinica clinico Clinica Naviga Vela Lavoro Lavoro Fundal Sfondo Amicizia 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 Campo Campo Camp Campo Capciuna Fragola Capciuna Fragola Capciuna Fragola Capciuna Fragola Masore Pisello Masore Pisello A voce A voce Alta A voce Alta Clinico Clinica Clinica Naviga Vela Naviga Vela Loc de munca Lavoro Loc de munca Lavoro Fundal Sfondo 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 Prietanie Amicizia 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 Capciuna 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 Fragola Intelligent Intelligente Intelligente Distulde Abbastanza Distulde Abbastanza Distulde Abbastanza Distulde Abbastanza Templar Falegname Templar Falegname Templar Falegname Templar Falegname Bonatuare Caccia Bonatuare Caccia Bonatuare Caccia Bonatuare Caccia Elef, allievo, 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 cadere brusca. Far cadere, cadere brusca. Far cadere, cadere brusca. Far cadere, ningiuno, menzogna. Ningiuno, menzogna. Politicos, gentile. Politicos, gentile. Politicos, gentile. Inainte, avanti. Inainte, avanti. Adolescente. Adolescente. Intelligente. Intelligente. Distulde. Abbastanza. Distulde. Abbastanza. Templar. Falegname. Templar. Falegname. Vonatuare. Caccia. Vonatuare. Caccia. Elef. Allievo. Elef. Allievo. Cadere brusca. Far cadere. Cadere brusca. Far cadere. Caccia. Ningiuno. Menzogna. Ningiuno. Menzogna. Politicos. Gentile. Politicos. Gentile. Inainte. Avanti. Inainte. Avanti. Adolescent. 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 Inaktiv. Inaktivo. Inaktiv. Inaktiv. Inaktivo. Inaktiv. Inaktivo. Mesteka. Masticare. Masticare. Mestека. Masticare. M 신vesteca. Masticare. Insecto. Insetto. Insecto. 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 Mandrie. Orgoglio. Mandrie. Orgoglio. Mandrie. Orgoglio. Mândrie. Orgoglio. Materie. Importa. Materie. Importa. Materie. Importa. Materie. Importa. Hoz. Ladro. Hoz. Ladro. Hoz. Ladro. Hoz. Ladro. Pierde. Perdere. Pierde. Perdere. Pierde. Perdere. Pierde. Perdere. Invitazie. Invito. Invitazie. Invito. Invitazie. Invito. Invitazie. Invito. Sorprende. Sorpresa. Sorprende. Sorpresa. Sorprende. Sorprende. Obosit. Stanco. Obosit. Stanco. Obosit. Stanco. Obosit. Stanco. Mestica. Masticare. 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 Insecto. Insetto. Insecto. Insetto. Mândrie. Orgoglio. Orgoglio. Mândrie. Orgoglio. Materie. Importa. Materie. Importa. Hoz. Ladro. Hoz. Ladro. Pierde. Perdere. Pierde. Perdere. Invitazie. Invito. Invitazie. Invito. Surprende. Sorpresa. Surprende. Sorpresa. Obosit. Stanco. Obosit. Stanco. Gest. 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 Mal. Riva. Mal. Riva. Mal. Riva. mal. Riva. Ago Ciudat Strano Ciudat Molt Lotto Molt Lotto Molt Lotto Templu Tempio Templu Tempio Templu Tempio Templu Tempio Cioc Battere Cioc Battere Cioc Battere Cioc Battere Diapositiva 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 Nipote Bukurie Gioja Bukurie Gioia Bukurie Gioia Bukurie Gioia Gesto Gesto Mal Riva Mal Riva Ac Ago Ac Ago Ciudat Strano Ciudat Strano Mult Lotto Mult Lotto Templu Tempio Templu Tempio Cioc Battere Cioc Battere Diapositiva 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 Nepot Nipote Nepot Nipote Bukurie Gioja Bukurie Gioja Bukato Pezzo Bukato Pezzo Bukato Pezzo Bukato Pezzo Adera Aderire Adera Aderire Adera Aderire Adera Aderire Ambrumuda Prestare Ambrumuda Prestare Ambrumuda Ambrumuda Prestare Laniz Catena Laniz Catena Laniz Catena Laniz Catena. Chef. Capo. Chef. Capo. Chef. Capo. Printre. Tra. Printre. Tra. Printre. Tra. printre, tra, nimeni, nessuno, nimeni, nessuno, nimeni, nessuno, in media, media, in media, media, in media, media, in media, media, sapone, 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 Sapone Zona La zona Zona La zona Zona La zona Zona La zona Bucato Pezzo Bucato Pezzo Aderà Aderire Aderà Aderire Ampromutà Prestare Ampromutà Prestare Lanz Catena Lanz Catena Chef Capo Chef Capo Printre Tra Printre Tra Nimeni Nessuno Nimeni Nessuno Inmedie Media Inmedie Media Sapun Sapone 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 Zona La zona Zona La zona Strolucire Splendere Strolucire Splendere Strolucire Splendere Strolucire Splendere Insemna Significare Insemna Significare Insemna Significare Insemna Significare Gros di spessore, gross, di spessore, gross, di spessore, gross, di spessore, creer, cervello, creer, cervello, creer, cervello, creer, cervello, ziar, giornale, ziar, giornale, ziar, giornale, ziar, giornale, lovit, colpire, lovit, colpire, lovit, colpire, tosse, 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 ciazzo, nebbia, ciazzo, nebbia, ciazzo, nebbia, ciòzzo, nebbia, monte, montagna, monte, montagna, monte, montagna, sunge, sangue, sunge, sangue, sunge, sangue, strolucire, splendere, strolucire, splendere, însemna, significare, însemna, significare, gros, dispessore, gros, dispessore, creier, cervello, creier, cervello, ziar, giornale, ziar, giornale, lovit, colpire, lovit, colpire, tosse, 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 ciòzzo, nebbia, ciòzzo, nebbia, monte, montagna, monte, montagna, sunge, sangue, sunge, sangue, sangue, secol, secolo, secolo, secol, secolo, secolo, potere, Putere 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 Energia Angelo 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 Polo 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 Voce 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 Monedo Moneta Monedo Moneta Monedo Moneta Vitor Futuro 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 Desiderio, sala, palestra, sala, palestra, sala, palestra, sala, palestra. Falso, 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 secolo, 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 potere, energia, potere. Energia, inger, angelo, inger, angelo, polo, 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 voce, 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 monedo, moneta. Moneta, viitor, futuro, viitor, futuro, dori, desiderio, dori, desiderio. Sala, palestra, sala, palestra, falso, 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 eccellente. Eccellente, eccellente. Eccellente, eccellente. Eccellente. Esempio Aurca Scalata Emenes Enorme De alto Collina Esaminare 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 plictisitor noioso arco arco latra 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 vecchi antico vecchio antico vecchio antico vecchio antico eccellente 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 esempio Esempio Aurca Scalata Scalata Imenes Enorme Imenes Enorme Dall Collina Dall Collina Esamina Esaminare Esamina Esaminare Plictisitor Noioso Plictisitor Noioso Arco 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 Latra Abbaiare Latra Abaiare Vechi Antico Vechi Antico Judecator Giudice Judecator Giudice Judecator Giudice Judecator Giudice M Mai ales Particolarmente Particolarmente. Probo. Campione. Probo. Campione. Probo. Campione. Probo. Campione. IAD. Inferno. IAD. Inferno. IAD. Inferno. Inferno. Ciappo. Cipolla. Cipolla. Cipolla Ciappo Cipolla Ciappo Cipolla Nicciunul Nessuna Nicciunul Nessuna Nicciunul Nessuna Nicciunul Nessuna Ti meret Giuventù Ti meret Giuventù Ti meret Giuventù Ti meret Giuventù Temperatura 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 Structura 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 Judecator Giudice Judecator Giudice Inchisoare Prigione Inchisoare Prigione Mai ales Particolarmente Mai ales Particolarmente Probo Campione Probo Campione Iad Inferno Iad Inferno Ciapo Cipolla Ciappo Cipolla Niciunul Nessuna Niciunul Nessuna Tineret Giuventù Tineret Giuventù Temperatura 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 Structura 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 Campania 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 altezza seme portofel portafoglio portofel portafoglio portofel portafoglio portofel portafoglio anomit certo anomit certo anomit certo anomit certo afierbe bollire afierbe bollire afierbe bollire afierbe bollire moelle morbido moelle morbido moelle morbido moelle morbido sofferi soffrire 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 recuperare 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 educare educare campagna campagna altezza altezza seme portafoglio portofel portafoglio anomit certo anomit certo afierbe bollire afierbe bollire moelle morbido moelle morbido soffrire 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 recupera recuperare recupera recuperare educa educare educa educare decant da decant da decant da decant da foro senza foro senza foro senza foro senza attac attacco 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 Termine Unione Unione Nozze Vedere Vista Vedere Vista Vedere Vista Universitate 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 fresco lipso mancanza lipso mancanza lipso mancanza lipso mancanza decant da decant da foro senza foro senza attacco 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 termine termine termen termine unione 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 nunto nozze nunto nozze vedere vista vedere vista universitate università universitate università università mancanza mancanza ordonato ordinato ordonato ordinato ordonato ordinato ordonato ordinato Ero, eroe, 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 eroe. Repara, fissare, aspetta, aspettarsi. Medio, conveniente. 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 conveniente, convennabil, conveniente, endoialo, dubbio, endoialo, dubbio, endoialo, dubbio, paeso, guardia, paeso, guardia, paeso. guardia, paeso, guardia, datora, dovere, datora, dovere, datora, dovere. San, locanda, san, locanda, san, locanda. Ordonat, ordinato, ordinato, ordinato. Ero, eroe, eroe. Eroe, repara, fissare, repara, fissare. Așteptar, aspettarsi, aspettar, aspettarsi. Mediu, medio, medium, medio, convennabil, conveniente, convennabil, conveniente, endoialo, dubbio, endoialo, dubbio, paeso, guardia, paeso. Guardia, datora, dovere, datora, dovere. Locanda, memoria, memoria. Salarium, stipendio, salarium, stipendio. Salarium, stipendio, salarium, stipendio. Diczionar, diczionario, diczionar, diczionario, diczionar, diczionario, diczionar, diczionario. Grau Difficile Grautate Peso Grautate Peso Grautate Peso Grautate Peso Vale Valle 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 Astfelde Come Astfelde Come Astfelde Come Astfelde Como Creștere Sălire Creștere Salire Creștere Sălire Creștere Sălire Pescaro largo. Molto diffuso. Informa. Far sapere. Memoria. Salario. Stipendio. Diczionario. Greu. Difficile. Greu. Difficile. Greutate. Peso. Greutate. Peso. Vale. Valle. Vale. Valle. Astfelde. Come. Astfelde. Come. Crestere. Salire. Crestere. Salire. Pescaro largo. Molto diffuso. Pescaro largo. Molto diffuso. Informa. Far sapere. Informa. Far sapere. Immagine. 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 Curioso. Arde. Bruciare. Arde. Bruciare. Arde. Bruciare. Arde. Bruciare. Frico. Paura. Frico. Paura. Frico. Paura. Frico. Paura. Assemanator. Simile. Assemanator. Simile. Assemanator. Simile. Assemanator. Simile. Instare. Capace. Instare. Capace. Instare. Instare. Capace. Ascultar. Obedire. Ascultar. Obedire. Ascultar. Obedire. mirare meravigliarsi mirare meravigliarsi mirare meravigliarsi mirare meravigliarsi chiudere foresta pòdure, foresta, pòdure, foresta, pòdure, foresta departament, dipartimento, departament, dipartimento, departamento, dipartimento immagine, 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 curioso, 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 arde, bruciare, arde, bruciare, frico, paura, frico paura, asemănător, simile, asemănător, simile instare, capace, instare, capace asculta, obbedire, asculta, obbedire, mirare, meravigliarsi, mirare, meravigliarsi pòdure, foresta, pòdure, foresta departament, dipartimento, departament, dipartimento nepoată, nipote, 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 nipote a pregati, preparare, a pregati, preparare, a pregati, preparare, interesse, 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 interesse. interesse interesse real effettivo real effettivo real effettivo real effettivo rivista fisico borcan vaso borcan vaso borcan vaso in alta parte altrove in alta parte altrove chiar hanche chiar hanche surd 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 nipote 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 effettivo real effettivo rivisto rivista rivisto rivista fisico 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 borcan vaso borcan vaso in alta parte in alta parte altrove in alta parte altrove pixava chiare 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 ikiおか can surd sordo, sord, sordo, nerobdator, ansioso, nerobdator, ansioso, nerobdator, ansioso, confortabile, confortevole, fabbrica, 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 premio, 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 formam, forma, formam, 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 prin urmare, percio, prin urmare, percio, prin urmare, percio, Perciò, răspundire, diffusione, răspundire, diffusione, răspundire, diffusione, răspundire, diffusione, încă, ancora. Ancora. Unco. Ancora. Femmina. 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 Blano. Belliccia. Blano. Pelliccia. Blano. Pelliccia. Blano. Pelliccia. Naroddottor. Ansioso. Naroddottor. Ansioso. Confortabile. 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 Fabrico. Fabrica. Fabrico. Fabrica. Premio. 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 Forma. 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 Prin urmare. Perciò. Prin urmare. Perciò. Răspândire. Difusione. Răspândire. Difusione. Încă. Ancora. Încă. Ancără. Ancără. Femmăie. Femmina. Femmăie. Femmina. Blano. Pelliccia. Blano. Pelliccia. Milion. Milione. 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 Milion. Milione. Sub. Sotto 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 Cel mai bun Migliore Cel mai bun Migliore Cel mai bun Migliore Cel mai bun Migliore Castel Castello Castel Castello Castel Castello Castello Activo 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 Topi Fusione Topi Fusione Topi Fusione Topi Fusione Minuscule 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 Minuscolo Tema Colettare Raccogliere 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 Avventura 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 Milion Milione Milione Sub Sotto Sub Sotto Cel mai bun Migliore Cel mai bun Migliore Castel Castello Castel Castello Active Attivo Active Attivo Topi Fusione Topi Fusione Minuscolo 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 S.U. Tema S.U. Tema S.U. Colettare Raccogliere Colettare Raccogliere Avventuro Avventura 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 Pink Po Pink Po Pink Po Pink Po Suflare soufflare respiro questo costa questo costa questo costa questo costa legge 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 due volte due volte due volte due volte due volte noroi fango noroi fango noroi fango noroi fango corso gara corso gara corso gara possibil posis posibile Possibile Martie Marzo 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 Chino Rotaia Chino Rotaia Chino Rotaia Chino Rotaia Pic Po Pic Po Suflare Respiro Suflare Respiro Quasto Costa Quasto Costa Legge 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 De doori Due volte De doori Due volte Noroi Fango Noroi Fango Curso Gara Curso Gara Possibile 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 Martie Marzo Martie Marzo Chino Rotaia Chino Rotaia Toccere Silenzio Toccere Silenzio Toccere Silenzio Toccere Silenzio Evita Evitare Evita Evitare Evita Evitare Evita osso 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 Pericol Pericolo Pericolo. Piegare. Piegare. Concorso. Concorso. Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Binecuvonta. Benedire. Benedire. Binecuvonta. Benedire. Benedire. Timid. Timido. Motiv. Ragionare. Motiv. Ragionare. Motiv. Ragionare. Motiv. Ragionare. Tocere. Silenzio. Tocere. Silenzio. Evita. Evitare. Evita. Evitare. Os. Osso. Os. Osso. Pericol. Pericol. Pericace. Pericolo. Pia. Piegare. Pia. Piegare. Concurso. Concurs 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 Realizza Rendersi conto Realizza Rendersi conto Binecuvonta Benedire Binecuvonta Benedire Timid Timido Timid Timido Motiv Ragionare Motiv Ragionare Tecnologia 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 Castron Ciotola Gastron Ciotola Catron Ciotola Gastron Ciotola Varchat Vario Varchat Vario Varchat Vario Varchat Vario Piele penne da qualche parte a sublinia evidenziare a sublinia evidenziare a sublinia evidenziare in scheme anziché in scheme anziché in scheme anziché in scheme Anziché, liber, sciolto, liber, sciolto, liber, sciolto, liber, sciolto, brusca testuosa, tartaruga, brusca testuosa, tartaruga, tecnologia, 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 castron, ciotola, castron, ciotola, varhat, vario, varhat, vario, piele, pelle, piele, pelle, impacheta, avolgere, impacheta, avolgere, undeva, da qualche parte, undeva, da qualche parte, a sublinia, evidenziare, a sublinia, evidenziare, in schimb, anziché, in schimb, anziché, liber, sciolto, liber, sciolto, brusca testuosa, tartaruga, annunzare, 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 relazione capitolo capitolo Zurdesi Alba Zurdesi Alba Zurdesi Alba Zurdesi Alba Coraggios Coraggioso Coraggios Coraggioso Coraggios Coraggioso Coraggios Coraggioso Continua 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 Iertà Perdonare Iertà Perdonare Iertà Perdonare Truga Pregare Truga Pregare Truga Pregare Truga Pregare Opcine Raggiungere Opcine Raggiungere Opcine Raggiungere Opcine Raggiungere Sarcina compito sorcina compito sorcina compito annunza annunciare annunza annunciare relazio relazione relazio relazione capitolo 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 zurdesi alba zurdesi alba coraggios coraggioso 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 continua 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 ierta perdonare ierta perdonare ruga pregare ruga pregare obtine ragiungere obține ragiungere sarcină compito sorcina compito scădea diminuire scădea diminuire scădea diminuire scădea diminuire scădea diminuire scădea DIMINUIRE DOMENIUM SCOPO DOMENIUM SCOPO DOMENIUM SCOPO DOMENIUM SCOPO REGULAT REGULARE REGULAT REGULARE REGULAT REGULARE REGULAT REGULARE ADEVORAT VERO ADEVORAT VERO ADEVORAT VERO ADEVORAT VERO CUGREU QUASI CUGREU QUASI CUGREU QUASI CUGREU QUASI SOL SUOLO SOL SUOLO SOL SUOLO SOL SUOLO COLLEGIU UNIVERSITA COLLEGIU UNIVERSITA COLLEGIU UNIVERSITA COLLEGIU UNIVERSITA OPPORTUNITÈ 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 Pentola Rechin Squalo Rechin Squalo Rechin Squalo Rechin Squalo Scadea Diminuire Scadea Diminuire Domenium Scopo Domenium Scopo Regulat Regolare Regulat Regolare Adevorat Vero? Adevorat Vero? Cugreu Quasi Cugreu Quasi Sol Suolo Sol Suolo Collegiu Università Collegiu Università Sanso Opportunità Sanso Opportunità Uolo Pentola Uolo Pentola Rechin Squalo Rechin Squalo Intimce Intimce Mentre Intimce Mentre Intimce Mentre Aridica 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 Aumentare Aridica Aumentare Aridica Entro Entro Cado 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 Bici Solito Cado Bici Solito Ambala Paco Ambala Paco Ambala Paco Cellula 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 Hall Sala Hall Sala Hall Sala Sala Frontiera confine frontiera confine qu'exceptia trane svegliare svegliare mentre in timp ce mentre aridica aumentare in entro cado bc solito cado bc solito ambalaj pacco ambalaj pacco cellula cellula hall sala hall sala frontiera confine frontiera confine qu'exceptia trane qu'exceptia trane trezi svegliare trezi svegliare bogatia ricchezza bogatia ricchezza bogatia ricchezza bogatia ricchezza varzo cavolo Varzo. Cavolo. Varzo. Cavolo. Varzo. Cavolo. Tint. Tendere. Tint. Tendere. Tint. Tendere. Necesario. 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 Infatti, limbo, linguaggio. Linguaggio, effort, sforzo, effort, sforzo, effort, sforzo. Proteggià, proteggere, proteggià, proteggere, proteggià, proteggere. Proteggià. Proteggere. Affunctonà. Operare. Affunctonà. Operare. Affunctonà. Operare. A se presentà, frequentà assistere. A se presentà, frequentà assistere. A se presentà, frequentà assistere. Bogatia. Ricchezza. Bogatia. Ricchezza. Varzo. Cavolo. Varzo. Cavolo. Tint. Tendere. Tint. Tendere. Necessar. Necessario. Necessar. Necessario. Intradevor. Infatti. Intradevor. Infatti. Limbo. Linguaggio. Limbo. Linguaggio. Linguaggio. Effort. Sforzo. Effort. Sforzo. Proteggià. Proteggere. Proteggià. Proteggere. Affunctonà. Operare. Operare. Affunctonà. Operare. A se presentà, frequentà assistere. A se presentà, frequentà assistere. Personalizat. Costume. Personalizat. Personalizat. Costume. Personalizat. Costume. Trata. Trattare. Trattare. Tratta. Trattare. Tratta. Trattare. Marco. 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 marca furtuno tempesta furtuno tempesta furtuno tempesta furtuno tempesta legume si fructe produrre legume si fructe produrre legume si fructe produrre legume si fructe produrre rudo parente rudo parente rudo parente rudo parente cadru telaio cadru telaio cadru telaio cadru telaio gunoi spezzatura gunoi spezzatura gunoi spezzatura gunoi spezzatura rango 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 serbatori celebrare serbatori celebrare serbatori celebrare serbatori celebrare personalizat costume personalizat costume tratta trattare tratta trattare marco marca marco marca furtuno tempesta furtuno tempesta legume produrre legume produrre rudo parente rudo parente cadru telaio cadru telaio gunoi spezzatura gunoi spezzatura rango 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 serbatori celebrare serbatori celebrare climat clima climat clima climat clima climat clima laudo lode laudo lode laudo lode Laudă, lode, comunica, comunicare, comunica, comunicare, comunica, comunicare. Deprimat, depresso, deprimat, depresso, deprimat, depresso, treza, sveglio, treza, sveglio, treza. Sveglio, fir, filo, fir, filo, filo, entrare, ingresso, entrare, ingresso, entrare, ingresso. Intrare, ingresso, gasdo, ospite, gasdo, ospite, gasdo, ospite, troceu, itinerario, troceu, itinerario, troceu. Itinerario, troceu, itinerario, model, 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 model. Climat, clima, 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 laudă, lode, laudă, lode. Comunica, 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 deprimat, depresso, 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 depresso filo entrare ingresso entrare ingresso gasdo ospite gasdo ospite traseu itinerario traseu itinerario model modello model modello gruoso orrore gruoso orrore gruoso orrore gruoso orrore scope scopo scope scopo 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 ne politikos maleducato ne politikos maleducato ne politikos maleducato maleducato Pecant. Speziato. Capac. Coperchio. Capac. Coperchio. Capac. Coperchio. Capac. Coperchio. Desamogit. Deluso. Desamogit. Deluso. Desamogit. Deluso. Caritate. Carità. Caritate. Carità. Caritate. Carità. Caritate. Carità. Explica. Spiegare. Explica. Spiegare. Explica. Spiegare. Explica. Disbattere. Discussione. Disbattere. Discussione. Impressionare. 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 Grosso. Orrore. Grosso. Orrore. Scopo. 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 Ne politicos. Maleducato. Ne politicos. Maleducato. Picant. Speziato. Picant. Speziato. Capac. Coperchio. Capac. Coperchio. Desamogit. Deluso. Desamogit. Deluso. Caritate. Carità. Caritate. Carità. Esplicar. Spiegare. Explica. Spiegare. Desbatte. Discussione. Desbatte. Discussione. Impressiona. Impressionare. Impressiona. Impressionare. Multiplicare. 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 risultato risultat risultato soufflet anima soufflet anima soufflet anima soufflet anima fixa allacciare fixa allacciare fixa allacciare fixa allacciare întreg totale întreg totale întreg totale întreg totale furniza furnire furniza furnire furniza furnire furniza furnire reparație reparație riparazione reparație riparazione reparație riparazione reparație riparazione Piegare Comunitate Appartamento Appartamento Multiplicare Resultato Resultato Suflet Hanima Suflet Hanima Fixa Alacciare Fixa Alacciare Intreg Totale Intreg Totale Furniza Fornire Forniza Fornire Reparatie Riparazione Reparatie Riparazione Induire Piegare Induire Piegare Comunitate Comunità Comunitate Comunità Appartament Piatto Appartament Piatto Aparține Appartenere Apparține Appartenere Aparține APARTENERE Aparține Appartenere Invaluare de Di valore Invaluare de Di valore Invaluare de Di valore Di valore Crea Creare Crea Creare Crea Creare crea, creare, elimina, rimuovere, elimina, rimuovere, elimina, rimuovere, anche se, completare, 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 completare sembrare confundà confuso confunda confuso confunda confuso nomi nominare nomi nominare nomi nominare nomi nominare întorziere ritardo intorziere ritardo intorziere ritardo intorziere ritardo aparține apartenere aparține apartenere invaluare de divalore invaluare de divalore crea creare crea creare eliminar rimuovere eliminar rimuovere desci anche se anche se complet completare complet completare para sembrare para sembrare confunda confuso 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 nomi nominare nomi nominare intorziere ritardo intorziere ritardo preț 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 îngropa sepelire îngropa sepelire îngropa seppellire ingrupa seppellire experienza esperienza experienza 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 puno fino puno fino Puno Fino Puno Fino Plunge Lamentarsi Plunge Lamentarsi Plunge Lamentarsi Plunge Lamentarsi Privinzo Considerare Privinzo Considerare Privinzo Considerare Privinzo Considerare Bezzigascele Bacchette Bezzigascele Bacchette Bezzigascele Bacchette Bezzigascele Bacchette express esprimere express esprimere express esprimere express esprimere compagna azienda company azienda company azienda company azienda kutua teca sebbene kutua teca sebbene kutua teca sebbene Prezzo Prezzo Ingruppa Seppellire Experienza Punto Fino Plunge Lamentarsi Plunge Lamentarsi Privinzo Considerare Privinzo Considerare Bezzigascele Bacchette Bezzigascele Bacchette Express Esprimere Express Esprimere Compagnie Azienda Compagnie Azienda Cutuateca Sebbene Cutuateca Sebbene Rato Vota Rato Vota Rato Vota Rato Vota Imprumnut Prestito Prestito Imprumnut Prestito Imprumnut Prestito Perna Cuscino. Perna. Cuscino. Perna. Cuscino. Perna. Cuscino. Schimb valutar. Scambio. Admite. Ammettere. Admite. Ammettere. Admite. Ammettere. Admite. Admettere. Curgere. Flusso. Curgere. Flusso. Curgere. Flusso. Curgere. Flusso. Mai degraba. Più tasto. Più tasto. Mai degraba. piuttosto mai degraba piuttosto comuaro tesoro comuaro tesoro comuaro tesoro comuaro tesoro funzionar impiegato funzionar impiegato a facere a fare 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 a raça vota raça vota imprunut prestito imprunut prestito perna cușino perna cușino schimb valutar scambio schimb valutar scambio admite ammettere admite ammettere curgere flusso curgere flusso mai degraba piuttosto mai degraba piuttosto comuaro tesoro comuaro tesoro funzionar impiegato funzionar impiegato a facere a fare a facere a fare a fare a aczione condividere a aczione condividere a aczione condividere a aczione condividere Concurar Iniscela Inganare Iniscela ingannare ingannare servire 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 dauna danno dauna danno dauna danno dauna danno diffusare trasmissione diffusare trasmissione diffusare trasmissione diffusare trasmissione a esecutà eseguire a esecutà eseguire a esecutà eseguire a esecutà eseguire sens senso sens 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 senso pariu scommessa pariu scommessa pariu pariu scommessa rucinat si vergogna rucinat si vergogna rucinat si vergogna rucinat si vergogna azione Condividere Acțiune Condividere Concura Competere Concura Competere În scela Inganare În scela Inganare Servi Servire Servi Servire Dona Danno Dona Danno Diffusare Trasmissione Diffusare Trasmissione A executar Eseguire A executar Eseguire Sens Senso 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 Pariu Scommessa Pariu Scommessa Ruginat Si vergogna Ruginat Si vergogna Complicat Complicato Complicat Complicato Complicat Complicat Complicato Marco marchio delibera delibera pari pari excitat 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 carica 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 lord signore lord signore lord signore lord signore conversazione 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 soldat soldato soldat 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 soldato complicat complicato complicat complicato Marco. Marchio. Marco. Marchio. Deliberà. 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 Deliberato. Egal. Pari. Egal. Pari. Excitat. Eccitato. Excitat. Eccitato. Pilulò. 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 Încărca. Carica. Încărca. Carica. Lord. Signore. Lord. Signore. Conversatie. Conversazione. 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 Soldat. Soldato. Soldat. Soldato. Spazio. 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 Mordere. Musca. Mordere. Musca. Mordere. Musca. Mordere. Allua legatura. Contatto. Allua legatura. Contatto. Allua legatura. Contatto. Allua legatura. Contatto Foglio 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 Presa Stampa Presa Stampa Presa Stampa Presa Stampa Larg Ampio Larg Ampio Larg Ampio Larg Ampio Areusi Avere successo Areusi Avere successo Areusi Avere successo Areusi Avere successo Prin Attraverso Prin Attraverso Prin Attraverso Prin Attraverso Capitan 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 Rubare Spazio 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 Musca Mordere Musca Mordere Allua legatura Contatto Allua legatura Contatto Fue Foglio Fue Foglio Pressa Stampa Pressa Stampa Larg Ampio Larg Ampio Areusi Avere successo Areusi Avere successo Print Attraverso Print Attraverso Capitano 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 Furà Rubare Furà Rubare Aripop Aripop Arapop Aripop Aala Aripop Aala Aripop Farmec Fascino Farmec Fascino Farmac Fascino Farmac Fascino Armato Esercito Armato Esercito Armato Esercito Armato Esercito Tunet Tuono Tunet Tuono Tunet Tuono Tunet Tuono Harnic Diligente Harnic Diligente Harnic Diligente Harnic Diligente Dacă nu Salvo Che Dacă nu Salvo Che Dacă nu Salvo Che Dacă nu Salvo Che Descoper Descoper Scoprire Descoper Scoprire Descoper Scoprire Descoper Scoprire promettere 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 gigant gigante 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 Leneș Figro Leneș Figro Leneș Figro Leneș Figro Aripop Ala Aripop Ala Farmec Fascino Farmac Fascino Armato Esercito Armato Esercito Tunet Tuono Tunet Tuono Harnic Diligente Harnic Diligente Dacă nu Salvo che Dacă nu Salvo che Descoperi Scoprire Descoperi Scoprire Promisione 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 Promwentere Gigant Gigante Gigant Gigante Leneș Figro Leneș Figro agitat nervoso agitat nervoso agitat nervoso agitat nervoso unirzime folla unirzime folla unirzime folla mobila mobilia mobila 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 mobila, mobilia, mobilia, buolo, malattia, buolo, malattia, buolo, malattia, buolo, malattia, qui, nido, qui, nido, qui, nido, qui, nido, e revisione, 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 revisione, e revisione, revisione, e revisione, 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 re revisione, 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 revisione poate forse insolo, isola Insulo. Isola. Insulo. Isola. Insulo. Isola. Absolvent. Diplomato. Absolvent. Diplomato. Primar. Sindaco. Primar. Sindaco. Primar. Sindaco. Primar. Sindaco. Agitat. Nervoso. Agitat. Nervoso. Mulzimea. Folla. Mulzimea. Folla. Mobila. Mobilia. Mobila. Mobilia. Bualo. Malattia. Bualo. Malattia. Qui. Nido. Qui. Nido. Revisuire. Revisione. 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 Puate. Forse. Puate. Forse. Insulo. Isola. Insulo. Isola. Absolvent. Diplomato. Absolvent. Diplomato. Primar. Sindaco. Primar. Sindaco. Radicino. Radice. Radicino. Radice. Radicino. Radice. Radicino. Radice. Radicino. Radice. Apparire, apparà, apparire, apparà, apparire, misip, sabbia, misip, sabbia, misip, sabbia, bucluc, guaio, bucluc, guaio, bucluc, guaio, inchide, chiuso, inchide, chiuso, charto, litigare, charto, litigare, charto, litigare, charto, litigare, charto, litigare, addormit, addormentato, addormit, addormentato, addormit, addormentato, addormit, addormentato, spolotorie, lavanderia, spolotorie, lavanderia, spolotorie, lavanderia, spolotorie, lavanderia, planeto, pianeta, planeto, pianeta, planeto, pianeta, trage, sparare, trage, sparare, radicino, radice, radice, radicino, radice, apparà, apparire, apparà, apparire, misip, sabbia, misip, sabbia, bucluc, guaio, bucluc, guaio, inchide, chiuso, inchide, chiuso, charto, litigare, charto, litigare, charto, litigare, charto, litigare, addormit, addormentato, addormit, addormentato, spolotorie, lavanderia, spolotorie, lavanderia, planeto, pianeta, planeto, pianeta, planeto, pianeta, trage, sparare, trage, sparare, suprafață, superficie, suprafață, superficie, brut, crudă, brut, crudă, brut, crudă, brut, crudă, brut, crudă, duș, duș, doccia, duș, doccia, dușu, doccia, duș, doccia, doccia, Ospite Palazzo Impotriva Contro Impotriva Contro Conform Secondo Conform Secondo Conform Secondo Conform Secondo Fund Parte inferiore Fund Parte inferiore Fund Parte inferiore Fund Parte inferiore Datorie Debito Datorie Debito Datorie Debito Erroare Colpa Eroare Colpa Eroare Colpa Eroare Colpa Suprafață Superfice Suprafață Superfice Brut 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 Crudo Dush Duccia Dush Duccia Ospite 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 Palat Palazzo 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 Impotriva Contro Impotriva Contro Conform Secondo Conform Secondo Fund Parte inferiore Fund Parte inferiore Datorie Datorie Debito Datorie Debito Erroare Colpa Erroare Colpa Cadou Regalo Cadou Regalo Cadou Regalo Cadou Regalo Năoficial Informale Năoficial Informale Năoficial Informale Năoficial Informale Blunt Mite Blunt Mite Blunt Mite Blunt Mite Ramuro Ramo Ramuro Ramo Ramuro Ramo Ramuro Ramo Descerto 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 giusto, calitate, grado, calitate, grado, calitate, grado, calitate, grado, clipo, immediato, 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 clipo, calle, sentiero, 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 calle sentiero strigat grido strigat grido strigat grido strigat grido cadou regalo cadou regalo non ufficiale informale non ufficiale informale blunt mite blunt mite ramuro ramo ramuro ramo deserto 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 equitabil giusto equitabil giusto calitate grado calitate grado clipo immediato clipo immediato cale sentiero sentiero cale sentiero strigat grido strigat grido gust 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 Recomanda. Consigliare. Diavol. Diavolo. Diavol. Diavolo. Diavol. Diavolo. Diavol. Diavolo. diavol diavolo e sua fallire e sua fallire e sua fallire grammatica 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 internazionale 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 disposizie umore pace pace simplu semplice imposta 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 gust gusto gust gusto consigliare consigliare diavolo diavolo fallire fallire grammatica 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 internazionale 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 disposizie umore dispozizie umore pace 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 semplice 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 imposto imposto anulare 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 difficile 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 Favore Salutare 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 Mischcare Movimento Singur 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 Lucru Cosa Lucru Cosa Lucru Cosa Scavare Scavare Membru Compagno Membru Compagno Membru Compagno Membru Compagno Speriat Impourito Speriat Impourito Anulare Anulla Anulare Anulla Difficile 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 Favore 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 Intempina Salutare Intempina Salutare Salutare Mischcare Movimento Mischcare Movimento Singur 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 Lucru Lucru Cosa Lucru Cosa Sa Scavare Sa Scavare Scavare Membru Compagno Membru Compagno Bocanier Drogheria Bocanier Drogheria Bocanier Drogheria Bocanier Drogheria Fier Ferro Fier Ferro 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 Fier Chiodo. Milo. Pietà. Milo. Pietà. Milo. Pietà. Milo. Pietà. Chiuveto. Lavello. Chiuveto. Lavello. Chiuveto. Lavello. Pasto. Incolla. Pasto. Incolla. Pasto. Incolla, pasto, incolla, scuturà, scuotere, scuturà, scuotere, scuturà, scuotere, scuturà, scuotere. Zinto, bersaglio, zinto, bersaglio, zinto, bersaglio. Strumento, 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 strumento. Dopo trivo. Nello stesso modo. Bocanier. Drogheria. Bocanier. Drogheria. Fior. Ferro. Fior. Ferro. Cui. Chiodo. Cui. Chiodo. Milo. Pietà. Milo. Pietà. Chiuveto. Lavello. Chiuveto. Lavello. Pasto. Incolla. Incolla. Pasto. Incolla. Scutura. Scuotere. Scutura. Scuotere. Zinto. Bersaglio. Bersaglio. Instrumento. Strumento. Instrumento. Strumento. Dopo trivo. Nello stesso modo. Dopo trivo. Nello stesso modo. Tavon. Soffitto. Tavon. Soffitto. Tavon. Soffitto. Tavon. Soffitto. Dozzino. Dozzina. Dozzino. Dozzina. Dozzino. Dozzina. Dozzina. Articol. Articolo. Articol. Articolo. Articol. Articolo Angust Stretto O travo Velleno O travo Velleno Terrain Posto Terrain Posto Terrain Posto Terrain Posto D'assemena De'assemena Hanque De'assemena Hanque D'assemena Hanque Cerimonie Cerimonia Cerimonie Cerimonia Ceremonie Cerimonia Ceremonie Cerimonia Medicament Droga Medicament Droga Medicament Droga Medicament Droga Sbor Volo Sbor Volo Sbor Volo Sbor Volo Tavan Soffitto Tavan Soffitto Dusino Dozzina Dusino Dozzina Articol Articolo Articol Articolo Angust Stretto Angust Stretto O travo Veleno O travo Veleno Teren Teren Posto Teren Posto D'assemena Hanke D'assemena Hanke Ceremonia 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 Guida Ghida Nazione Popolazione popolazione situazione commercio amusà divertire amusà divertire personaggio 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 per parcurs durante potop alluvione potop alluvione potop alluvione obicei abitudine obicei abitudine obicei abitudine guida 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 nazione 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 populazia populazio ne populazio ne populazio ne situati e situazione situati e SITUAZIONE COMMERZ COMMERCIO COMMERCIO AMUZA DIVERTIRE AMUZA DIVERTIRE CARACTER PERSONAGIO CARACTER PERSONAGIO PE PARCURSUL DURANTE POTOP ALUVIONE POTOP ALUVIONE OBICEI ABITUDINE OBICEI ABITUDINE PĂRASI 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 BLEU MARIN MARINA MILITARE Bleu Marin Marina Militare Prof Polvere Prof Polvere Prof Polvere Prof Polvere Calificare Abilità Calificare Abilità Calificare Abilità Calificare Abilità Uniforme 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 Uniforme, unghi, angolo, unghi, angolo, unghi, angolo, unghi, angolo, chef, capo, chef. Capo, chef, capo, farino, farina, farino, farina, farino, farina, miner, maniglia, miner, maniglia. Mâner, maniglia, lungime, lunghezza. Lungime, lunghezza, lungime, lunghezza. Părăsii. Partire. Părăsii. Partire. Bleu marin. Marina militare. Bleu marin. Marina militare. Prof. Polbere. Prof. Polvere. Calificare. Abilità. Calificare. Abilità. Uniformă. Uniforme. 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 Unghi. Angolo. Unghi. Angolo. Chef. Capo. Chef. Capo. Făino. Farina. Făino. Farina. Mâner. Mâniglia. Mânăr. Mâniglia. Lungime. Lungheză. Lungime. Lungheză. Vecin. Vicino di casa. Vecin. Vicino di casa. Vecin. Vicino di casa. Vecin. Vicino di casa. Preferă. Preferire. Preserà. Preferire. Preserà. Preferire. Preserà. Preferire. Sclav. Schiavo. Sclav. Sciavo. Sclav. Sciavo. Unitate. Unità. Unitate. Unità. Unitate Unità Equilibrio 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 Vultur Aquila Vultur Aquila Vultur Aquila Vultur Aquila Concentra Messa a fuoco Concentra Messa a fuoco Concentra Messa a fuoco Concentra Messa a fuoco Tuntumpla Accadere Tuntumpla Accadere Tuntumpla Accadere Tuntumpla Accadere Nivel Livello Nivel Livello Nivel Livello Livello Nici Vecino di casa Preferire Preferire Schiavo Unitate Equilibrio Equilibrio Vultur Aquila Vultur Aquila Concentra Messa a fuoco Concentra Messa a fuoco Tumtumpla Accadere Tumtumpla Accadere Nivel Livello Nivel Livello Nici Nè Nici Nè Alunecare Scivolare Alunecare Scivolare Alunecare Scivolare Alunecare Scivolare Universo Freezer Barbiere Freezer Barbiere Freezer Barbiere Freezer Barbiere Chie Traccia Chie Traccia Chie Traccia Chie Traccia Cot Gomito Cot Gomito Cot Gomito Cot Gomito Fortà Vigore Fortà Vigore Fortà Vigore Fortà Vigore Cer Paradiso Cer Paradiso Paradiso Chie Paradiso Probabil Probabile Probable Probabile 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 Probabil Probabile Dad in cap. Cenno. Principio. Principio. Alunecare. Scivolare. Alunecare. Scivolare. Universo. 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 Freezer. Barbiere. Freezer. Barbiere. Chie. Traccia. Chie. Traccia. Cot. Gomito. Cot. Gomito. Fortà. Vigore. Fortà. Vigore. Cer. Paradiso. Cer. Paradiso. Probabil. Probabile. Probabil. Probabile. Dad in cap. Cenno. Dad in cap. Cenno. Principio. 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 Professor. Fumo. 这是. Fumo. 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 Superiore. Superiore. Superiore Carbone Prognoza Prognoza Provisione Prognoza Provisione Historia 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 Plisto Elenco Plisto Elenco Plisto Elenco Plisto elenco netted liscio netted liscio netted liscio derangeat irritato derangeat irritato derangeat irritato derangeat irritato de base de base de base de base de base comune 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 fumo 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 superior superiore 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 carbone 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 prognozo previsione prognozo previsione storia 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 listo elenco listo elenco netted liscio netted liscio derangeat irritato derangeat irritato de base de base de base de base comune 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 altfel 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 strain straniero strain straniero strain straniero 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 ricordare tre aminti ricordare tre aminti ricordare tre aminti ricordare un uștiinzare avviso un uștiinzare avviso un uștiinzare avviso un uștiinzare avviso Societate Util Utile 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 De mai jos Sotto De mai jos Sotto De mai jos Sotto De mai jos Sotto Correct Corretta Correct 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 Invidia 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 Altfel Altro Altfel Altro Strain Straniero Strain Straniero Gaurò Buco Gaurò Buco Treaminti Ricordare Treaminti Ricordare Inștiințare Avizo Inștiințare Avizo Societate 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 Util Utile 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 De mai jos Suto De mai jos Sotto Correct Corretta Correct Corretta Invidia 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 Mai departe Via Mai departe Via Mai departe Via Mai departe Via Onora Onore Onora Onore Onora Onore Onora Onore Bloccare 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 Serratura Bloccare Serratura Roman Romane Romanzo Roman Romanzo Romano romanzo ruolo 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 vittoria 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 Lungo Accanto Lungo Accanto Lungo Accanto Lungo Accanto Bumbach Cotone Bumbach Cotone Bumbach Cotone Bumbach Cotone Avere Fortuna Avere Fortuna Avere Fortuna Avere Fortuna Hop Lupolo Lupolo Sop Lupolo Sop Lupolo Sop Lupolo Lupolo Mai departe Via Mai departe Via Onora Onora Onore Onora Onore Blocare Serratura Blocare Serratura Romano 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 Accanto Bumbac Cotone Bumbac Cotone Avere Fortuna Avere Fortuna Hop Lupolo Hop Lupolo Principal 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 Nunca Noce Nunca Noce Nunca Noce Nunca noce trunt riga trunt riga trunt riga trunt riga etapo passo etapo passo etapo passo etapo passo sat villaggio sat villaggio sat villaggio sat villaggio dincolo al di là dincolo al di là dincolo al di là dincolo al di là cuplu copia cuplu copia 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 eveniment evento eveniment evento eveniment evento eveniment evento Inghieta Congelare Inghieta Congelare Inghieta Congelare Inghieta Congelare In orice caz Però In orice caz Però In orice caz Però Però, in orice caso, però, principale, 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 nuca, noce, nuca, noce, trunt, riga, trunt, riga. Etapo Passo Etapo Passo Sat Villaggio Sat Villaggio Dincolo Al di là Dincolo Al di là Cuplug Coppia Cuplug Copia Eveniment Evento Eveniment Evento Îngheța Congelare Îngheța Congelare In orice caz Però In orice caz Però Masculin Maschio Masculin Maschio Masculin Masculin Maschio Offer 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 Frega Strofinare Ancora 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 Factura Conto Factura Conto Factura Conto Factura Conto Coraggio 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 Excita Eccitare Excita Excitare Excita Excitare Excita Excitare Castigo Guadagno Guadagno Castigo Guadagno Castigo Guadagno Imaginare immagina immaginare immagina immaginare immagina immaginare maniera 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 Masculin Masculin Oferi Ofrire Ofrire Frega Strofinare Frega Strofinare Inca Ancora Inca Ancora Factura Conto Factura Conto Coraggio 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 Excita Eccitare Excita Eccitare Castig Guadagno Castig Guadagno Imagina Imaginare Imagina Imaginare Maniera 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 Ordine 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 Sigur, sicuro, grevo, sciopero, grevo, sciopero, grevo, sciopero, grevo, sciopero, grum, grano, grum, grum. Grano, gru, grano, vino, colpa, vino, colpa, vino, colpa, adecupa, raccolto, adecupa, raccolto. Adecupa, raccolto, adecupa, raccolto. Esercizio, esercizio. Esercizio, esercizio. Esercizio, esercizio. Decalage. Divario. Decalage. Divario. Decalage. Divario. Casatori. Sposare. Casatori. Sposare. Proprio. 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 Sicuro Sicur Sicuro Grevo Sciopero Grevo Sciopero Gru Grano Gru Grano Vino Colpa Vino Colpa A decupa Raccolto A decupa Raccolto Exercizio Esercizio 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 Decalage Divario Decalage Divario Căsători Sposare Căsători Sposare Proprio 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 Soggetto Subiect Soggetto Subiect Soggetto Subiect Soggetto Orcund Ogni volta Orcund Ogni volta Orcund Ogni volta Orcund Ogni volta Asufla Sofio Asufla Sofio Asufla Sofio Asufla Sofio Agua Esistere Aduna Raccogliere Aduna Raccogliere Aduna Aduna Raccogliere match incontro match incontro match incontro match incontro durere dolore durere dolore durere dolore durere dolore sumo somma sumo somma sumo somma sumo somma daco se daco se daco se daco se salvati salvare salvati salvare subiect soggetto subiect soggetto orkund ogni volta orkund ogni volta asufla soffio asufla soffio esista esistere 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 aduna raccogliere aduna raccogliere match incontro match incontro durere dolore durere dolore sumo somma sumo somma daco se se daco se bombo bomba bomba bombo bomba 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 Fatto Massa Pasto Pardon Perdona Mai muli Parecchi. Mai mulzi. Parecchi. Mai mulzi. Parecchi. Quado. Coda. Quado. Coda. Quado. Coda. Quado. Coda. Unselepciune, saggetza, causa, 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 causa. Dependere, dipendere, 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 bombo, bomba, bomba, morto, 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 fatto, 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 massa, pasto, massa, pasto, pardon, perdona, pardon, perdona. Mai mulți, parecchi, mai mulți, parecchi, coadă, coda, coadă, coda, înțelepciune, saggetza, înțelepciune, saggetza, cauza, cauza, Causa Causa Depender Dipendere Depender Dipendere Plic Busta Plic Busta Plic Busta Plic Busta Vinovat Colpevole Vinovat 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 Colpevole Vinovat Colpevole Lectura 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 Conferenza Lectura Conferenza Lectura Conferenza Travui Dovere Travui Dovere Travui Dovere Travui Dovere Sfert Primestre Sfert Primestre Sfert Primestre Sfert Primestre Urmări Traccia Urmări Traccia Urmări Traccia Urmări Traccia Admira Ammirare Admira Ammirare Admira Ammirare Admira Ammirar Provocare Sfida Provocare Sfida provocare sfida descrivere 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 medio inconjurator ambiente medio inconjurator ambiente medio inconjurator ambiente medio inconjurator ambiente plic busta plic busta vinovat colpevole vinovat colpevole lectura conferenza lectura conferenza trebui dovere trebui dovere sfert trimestre sfert trimestre urmări urmări traccia urmări traccia admira admirare admira admirare provocare sfida provocare sfida descriere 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 medio inconjurator ambiente medio inconjurator ambiente atturna appendere atturna appendere atturna appendere atturnã appendere, a dei passi, superare, a dei passi, superare, a dei passi, superare, raramente, raramente, raramente. raramente. leggero. tradizione. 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 vantaggio. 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 cittadino. cittadino. Cittadino Dorinzo Desiderio Porto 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 Logico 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 A turnare Appendere A dei passi Superare A dei passi Superare Raramente Raramente Usor Leggero Tradizio Tradizione Desiderio Dorinzo Desiderio Porto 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 Logico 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 Palido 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 pallido aprimi ricevere aprimi ricevere aprimi aprimi ricevere transport mezzi di trasporto transport mezzi di trasporto transport mezzi di trasporto transport mezzi di trasporto permette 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 permettere Confrontare Dedicare Mesura Estensione Tacco Plomone Palmone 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 Palido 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 Aprimi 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 Longivat Soltare Adicare Dedica Dedicare Măsura Estensione Măsura Estensione Toc Tacco Toc Tacco Plomone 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 Polmone Radator Paziente Radator Paziente Regione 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 Resolva Risolvere Resolvere Incredere Fiducia Incredere Fiducia Incredere Fiducia Cantitate Quantitate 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 Compune Comporre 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 Diferit Diverso Diferit Diverso Diferit Diverso Diferit Diverso Tarif Tariff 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 Tariffa Forte Altamente Forte Altamente Forte Altamente Forte Altamente Administra Gestire Administra Gestire Administra Gestire Administra Gestire Inclame Dolorite Inflamat Dolorante Inflamat Dolorante Inflamat Dolorante Regiune Regione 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 Rezolva Risolvere Rezolva Risolvere Incredere Fiducia Incredere Fiducia Cantitate Quantitate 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 Compune Comporre Compune Comporre Diferit Diverso Diferit Diverso Tarif Tariffa Tariff Tariffa Forte Altamente Forte Altamente Administra Gestire Administra Gestire Inflamat Dolorante Inflamat Dolorante Peh Sopra Peh Sopra Peh Sopra Peh Sopra Stramos Antenato Stramosh Antenato Stramos Antenato Stramosh Antenato desattivati, disattivare, febbre, febbre. inchiuriere, asumere, masicio, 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 periodo, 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 RIMANERE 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 FELL ORDINARE FELL ORDINARE FELL ORDINARE FELL ORDINARE ZADAR VANO ZADAR VANO ZADAR VANO ZADAR VANO PE SOPRA PE SOPRA STRAMOţ ANTENATO STRAMOţ ANTENATO DEZACTIVAţI DISACTIVAţI DEZACTIVAţI DISACTIVAţI FEBRĂ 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 INCHIURIERE ASSUMERE INCHIURIERE ASSUMERE MASIV MASICCIO MASICCIO PERIODO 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 RIMANERE RAMUNE RIMANERE FELL ORDINARE FELL ORDINARE ZADAR VANO ZADAR VANO APPLICA APPLICARE APPLICA APPLICARE APPLICA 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 APPLICARE CONNECTATI COLLEGARE CONNECTATI COLLEGARE CONNECTATI COLLEGARE CONNECTATI COLLEGARE DISPORA SCOMPARIRE DISPORA scomparire disporea scomparire disporea scomparire figura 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 sfunt santo sfunt santo sfunt santo sfunt santo răspuns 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 Aspiro. Acro. Aspiro. Acro. Aspiro. VALUARE ARGUMENTA DISCUTERE ARGUMENTA DISCUTERE CONSIDERA TENERE CONTO CONSIDERA TENERE CONTO CONSIDERA TENERE CONTO considera, tenere conto, applica, applicare, applica, applicare, conettati, collegare, conettati, collegare, disporea, scomparire, disporea, scomparire, figura, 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 sfunt, santo, sfunt, santo, răspuns, răspundere, răspuns, răspundere, acru, aspru, acru, aspro, valoare, valore, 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 argumenta, discutere, argumenta, discutere, considera, tenere conto, considera, tenere conto, desastro, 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 disastro, jubitor, affettuoso, jubitor, affettuoso, jubitor, affettuoso, menzione, citare, menzione, citare, menzione, citare, menzione, menzione, citare, plăcere, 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 răpport, răpporto, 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 răpp Rapporto Personale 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 Variare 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 Face pubblicitate Publicizzare Distrugere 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 Grabo Fretta Grabo Fretta Grabo Fretta Desastro Disastro Desastro Disastro Iubitor Affettuoso Iubitor Affettuoso Menzione Citare Menzione Citare Piacere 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 Rapport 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 distrugge distruggere distrugge distruggere grabo fretta grabo fretta pierde perdita pierde perdita pierde perdita pierde perdita passager passeggeri passager passeggeri passager passeggeri riforma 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 tendenza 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 assista assistere consta consistere consta consistere consta consistere discutà discutere discutà discutere discutà discutere discutà discutere sursa de venit reddito sursa de venit reddito sursa de venit reddito sursa de venit reddito messaggio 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 pollo a inquinare pollo a inquinare pollo a inquinare pollo a inquinare perdita passeggeri riforma tendenza tendenza assista assistere assistere consta consistere discutere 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 sursa de venit reddito sursa de venit reddito message messaggio message messaggio pollo a inquinare pollo a inquinare etapo palcoscenico etapo palcoscenico etapo palcoscenico etapo attentat tentativo contiene contenere contiene contenere contiene contenere insistà insistà insistere insistere insistare insistere militare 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 gomma da cancellare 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 ozel acciaio ozel acciaio ozel acciaio vot votazione vot votazione vot votazione vot votazione autor autore autor autore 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 Dormic. Desideroso. Dormic. Desideroso. Dormic. Desideroso. Dormic. Desideroso. Etapo. Palcoscenico. Etapo. Palcoscenico. Attentat, un cercare, tentativo. Atentat, un cercare, tentativo. Conține. Contenere. Conține. Contenere. Insista. Insistere. Insista. Insistere. Militar. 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 Cauciu. Gomma da cancellare. Cauciu. Gomma da cancellare. Ocel. Acciaio. Ocel. Acciaio. Vot. Votazione. Vot. Votazione. Autor. Autore. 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 Dormic. Desideroso. Dormic. Desideroso. Intenzionoso. Avere intenzione. Intenzionoso. Avere intenzione. Intenzionoso. Avere intenzione. Avere intenzione. Muschi. Muscolo. muschi muscolo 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 muscolò muscolo tournà versare tournà versare tournà versare versare programma talie vita talie vita talie vita dafin baia dafin baia dafin baia dafin baia crime crimin Redirezionà. Inoltrare. Mister. Mistero. Mister. Mistero. Mister. Mistero. Mister. Mistero. Intenzionazo. Avere intenzione. Intenzionazo. Avere intenzione. Muschi. Muscolo. Muschi. Muscolo. Turna. Versare. Turna. Versare. Programma. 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 Talie. Vita. Talie. Vita. Dafin. Baia. Dafin. Baia. Crima. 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 Crimine. Custiga. Guadagnare. Custiga. Guadagnare. Redirezionà. Inoltrare. Redirezionà. Inoltrare. Mister. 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 Mistero. Secretar. Secretario. Secretar. Secretario. Secretar. Secretario. Secretar. Secretario. Livro, fornitura, umblà, vagare, umblà, vagare, umblà, vagare. Vagare, amar, amaro, amar, amaro, amaro, crudele, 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 crudele. crude, crudele, editazzi, modificare, editazzi, modificare, editazzi, modificare, editazzi, modificare speria spaventare speria spaventare speria spaventare speria spaventare inventà inventare inventà inventare inventà Inventare Nativo Progetto Progetto Secretario Livra Fornitura Vagare Amaro Amaro Crud Crudele Crudele Editaz Modificare Editaz Modificare Speria Spaventare Inventare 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 Nativo Progetto Sezione Ingoiare Avertisa Avvisare Avertisa Avvisare Avertisa Avvisare Bloc Bloccare Bloc Bloccare Bloc Bloccare Bloccare Cultura Effetto Effetto Combustibile Carburante Combustibile Carburante Combustibile Carburante Combustibile Carburante Implica Coinvolgere Implica Coinvolgere Implica Coinvolgere Implica Coinvolgere Natura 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 Proprietate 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 Proprietà Sezione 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 A inghiti Ingoiare A inghiti Ingoiare A avertisa Avvisare A avertisa Avvisare Bloc Bloccare Bloc Bloccare Cultura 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 Effetto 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 Combustibile Carburante Combustibile Carburante Implica Coinvolgere Implica Coinvolgere Naturo Natura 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 Proprietà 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 Selektà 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 Jurare Deșeuti Rifiuto Deșeuti Rifiuto Deșeuti Deșeuti Rifiuto Deceuti Rifiuto Imprumuta Prendere in prestito Imprumuta Prendere in prestito Imprumuta Prendere in prestito Imprumuta Prendere in prestito Infrungere La sconfitta Infrungere La sconfitta La sconfitta Alege Funcție Funcțione Funcție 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 Funcțione Bijuterii Gioielli Bijuterii Gioielli Bijuterii Gioielli Bijuterii Gioielli Aproape Quasi Aproape Quasi Aproape Quasi Aproape Quasi Mândru Orgoglioso Mândru Orgoglioso Mândru Orgoglioso Selectați Seleționare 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 Jura Jurare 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 Deceuti Rifiuto Deceuti Rifiuto Imprumuta Prendere in prestito Imprumuta Prendere in prestito Infrangere La sconfitta Infrangere La sconfitta Alegge Eleggere Alegge Eleggere Funczie Funzione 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 Bijuterii Gioielli Bijuterii Gioielli Aproape Quasi Aproape Quasi Mândru Orgoglioso Mândru Orgoglioso Serios Grave Grave Serios Grave Serios Grave Serios Grave Terribil Terribile Teribili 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 Scurt Breve Scurt Breve Scurt Breve Scurt Breve aporà difendere elettronico elettronica elettronico elettronica elettronico elettronica elettronico elettronica fond fondo fondo dimostrare dove di dimostrare dove di dimostrare dove di dimostrare ombra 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 gola serios grave serios grave teribil teribile teribil teribile scurt breve scurt breve aporà difendere aporà difendere elettronico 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 elettronica fond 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 avea si verificano avea si verificano dove di dimostrare dove di dimostrare ombra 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 gt gola gt gola capabil capace capabil capace capabil capace Capabile. Capace. Grado. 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 Angaggia. Impiegare. Angaggia. Impiegare. Ufficiale. Punire. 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 Dallungul. Pertutto. Dallungul. Pertutto. Dallungul. Pertutto. Dallungul. Pertutto. Sussurro. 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 Capacità. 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 Cerere. Richiesta. Cerere. Richiesta. Cerere. Richiesta. A incoraggiare. A incoraggiare. A incoraggiare. A incoraggiare. Capabile. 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 Capace. Grado. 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 Angaggia. Impiegare. Angaggia. Oficiale. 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 Pedepsie. Punire. Pedepsie. Punire. Deallungul. Pertutto. Deallungul. Pertutto. Sussurro. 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 Capacitate. Capacità. Capacitate. Capacità. Cerere. Richiesta. Cerere. Richiesta. A incoraggiare. A incoraggiare. A incoraggiare. Incoraggiare. Generazie. Generazione. Generazie. Generazione. Generazie. Generazione. Generazie. Conduce. Condurre. Conduce. Condurre Opinione Opinione Comporare Acquista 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 Vergogna Strump Stretto Strumpt Stretto Dispus Disposto Carriero Carriera Carriero Carriera Negare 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 Dussman Nemico Dussman Nemico Dussman Nemico Dussman Nemico Generazie Generazione Generazie Generazione Conduce Condurre Conduce Condurre Opinione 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 Comporare Acquista Comporare Acquista Ruscine Vergogna Ruscine Vergogna Strump Stretto Strump Stretto Disposto Disposto Carriero Carriera Carriero Carriera Carriera Sarriera Carriera Carriera Sarriera Nemico